Mercoledì 2 aprile, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. E buongiorno anche da Lorena Dolci. Allora, subito cominciamo con la cronaca, torniamo al femminicidio di Messina. È stato fermato, come sapete, il presunto autore dell'omicidio di Sara Campanella, la 22enne studentessa della provincia di Palermo, studiava per l'appunto all'Ateneo messinese. Il giovane, 27 anni, un collega della ragazza, è stato rintracciato grazie diciamo ad una serie di testimonianze anche che hanno contribuito nelle ricerche a Noto, dove era rientrato il suo paese. Sentiamo il servizio. Da 2 anni aveva un'attenzione, un interesse morboso verso Sara, non ricambiato, però approcci, proposte accolte con sempre maggiore fastidio da Sara, che spesso aveva confidato alle sue amiche il disagio, sino a lunedì pomeriggio, il giorno della lite sul viale Gazzi, e quelle 2 coltellate al collo e alla scapola che non hanno lasciato scampo alla studentessa di 22 anni di Missil Mary. Lei, secondo le testimonianze raccolte, avrebbe urlato più volte «basta, lasciami, basta». Indagini serrate e testimonianze hanno portato in poche ore al fermo di Stefano Argentino, 27 anni, collega di corso di laurea in tecniche di laboratorio biomedico all'Università di Messina, rintracciato nella sua abitazione a Noto. Non risulta appunto che la povera ragazza avesse mai presentato denuncia in passato, nonostante queste attenzioni definite genericamente morbose da parte degli amici si protraessero da 2 anni. Ulteriori elementi potrebbero arrivare adesso dall'analisi dei telefonini. Dovremo fare tutte le analisi dei dispositivi, insomma di tutto ciò che ovviamente comprendete fa parte dell'attività investigativa, quindi non sono in grado di darvi notizie in questo momento. Come è stato detto prima in conferenza stampa, non c'è stata alcuna denuncia nel tempo da parte della ragazza. Si cerca invece ancora l'arma del delitto. L'arma del delitto deve essere ancora evidentemente oggetto di ulteriori investigazioni ai fini del suo reperimento. E adesso andiamo subito da Lorena per un primo intervento dai giornali, dai quotidiani regionali, poi torneremo su questa storia ancora, su questo ennesimo femminicidio. Sì, ovviamente la troviamo su tutte le pagine dei giornali. Qui siamo su Repubblica che ci racconta gli ultimi 9 minuti di Sara, una sorta di film dell'orrore. Eccola qui Sara in una delle poche foto che circolano, bella, solare, come la definiva la mamma, sorridente. Lei aveva scritto alle amiche: c'è il malato che mi segue, e poi lui l'ha accoltellata ed è stato arrestato, lo dicevamo, grazie alle videocamere e anche a tante testimonianze. Ed è un film dell'orrore questo, che comincia alle 17:05 di lunedì, quando lei esce dal cancello e lui la segue passo dopo passo senza alcun tentennamento, scrive Repubblica. Ad un certo punto si mette pure a correre. Tutto questo è stato filmato. La studentessa se n'è accorta, ha mandato un messaggio ad un'amica: dove siete, che sono con il malato che mi segue, ma non sembra in realtà preoccupata, anche perché abbiamo detto queste attenzioni andavano avanti da 2 anni. Anzi, appare serena, spensierata. La telecamera del bed and breakfast Il Quadrifoglio ha raccolto l'ultimo sorriso di questa 22enne piena di vita. Alle 17:09, fra auto che sfrecciano e clacson che suonano insistenti, ma sorride ancora per un attimo, è l'ultimo attimo, perché 5 minuti dopo le immagini si fanno concitate. Alle 17:15 la telecamera del rifornimento, un'altra telecamera, riprende i 2 giovani uno accanto all'altro, ma anche questa immagine dura un attimo, perché la vittima e il suo assassino scompaiono dietro il distributore. Sembrano discutere, annota nel provvedimento di fermo la procura. Questo raccontano le immagini del drammatico lunedì di sangue a Messina. 9 minuti di riprese che poi, come abbiamo visto, finiranno nel peggiore dei modi. E quello che non si vede in questo film dell'orrore l'hanno raccontato alcuni coraggiosi testimoni, come li ha definiti il procuratore di Messina Antonio D'Amato, perché hanno offerto degli spunti determinanti. Uno ha addirittura inseguito l'assassino e ha subito offerto ai carabinieri la sua descrizione: ha un giubbotto scuro, uno zaino e un taglierino. Ora gli investigatori sospettano che Argentino sia stato aiutato da un complice nella fuga, che poi, come vi abbiamo raccontato, si è conclusa in un B&B del suo paese, Noto. E il dolore della famiglia di Sara, degli amici, dei colleghi, di una comunità accademica che si è ritrovata
è a pianto proprio per una studentessa, per la studentessa di Messina che è stata, come abbiamo sentito, assassinata. Sentiamo ancora Francesco Triolo. Per favore, non me la senti, veramente. Non ce la fai? No, ce la faccio. È stremato Claudio, il fratello di Sara Campanella, 3 anni più grande di lei, ha difficoltà anche a parlare. È arrivato di fronte al carcere di Gazzi insieme allo zio e al cugino, lì dove poco prima era stato trasferito Stefano Argentino, il giovane arrestato per l'omicidio della sorella. Le lacrime si uniscono alla pioggia, il dramma di una famiglia, di una giovane ragazza col sogno spezzato di lavorare nella biomedica. Chi riesce a parlare è un amico di famiglia che non trattiene dolore e rabbia. E non ci sono parole per dire la rabbia che c'è. Non aveva contatti con questo individuo perché era una bambina. Sì, giustizia, e spero solo che non esce più. Nessuno della famiglia ricorda che abbia mai parlato di questo ragazzo, però più volte Sara avrebbe manifestato alle amiche il timore per le attenzioni moleste del ragazzo, non fermatosi neppure dinanzi al rifiuto della giovane. La studentessa aveva inoltrato alle amiche diversi messaggi vocali ricevuti dal collega di corso in cui, scrivono i magistrati nell'ordinanza, l'indagato dava prova di un'autentica strategia molesta. In un'occasione una delle amiche all'interno dell'università era dovuta intervenire per allontanare Argentino, che si lamentava che Sara non gli sorrideva come in passato. All'obitorio del Policlinico il triste rito del riconoscimento da parte dei parenti, mentre davanti al padiglione G, dove Sara studiava, quello del corso di laurea di tecnico di laboratorio biomedico, colleghi e amici si abbracciano, piangono, increduli. C'è anche la rettrice, incontra i professori della ragazza. A distanza di 5 anni esatti, dopo Lorena 40, si piange un'altra studentessa delle facoltà di medicina, uccise lo stesso giorno, 31 marzo. Il clima cupo, più del tempo, più della pioggia che cade ma non si sente. È una ricorrenza strana il 31 di marzo, insomma. Sì, una coincidenza davvero strana e inquietante. Tra l'altro un'aula dell'università è stata intitolata proprio a Lorena 40. Dicevamo del sogno spezzato di questa ragazza di 22 anni, Sara, un sogno che doveva culminare con la laurea. Infatti vediamo qui proprio su Repubblica che Sara aveva fatto la richiesta di tesi appena pochi giorni fa. Si sarebbe dovuta laureare a novembre. Siamo distrutti e arrabbiati a ricordare la ragazza e la professoressa Pasqualina Lagana, coordinatrice del corso e docente di epidemiologia e igiene. L'ho vista fino al giorno in cui è stata uccisa, racconta, e c'era anche lui, l'assassino, Stefano Argentino. Lunedì avevano frequentato la stessa lezione. Erano colleghi ma molto diversi. Lei era una ragazza molto semplice, studiosissima, precisa, umile, attenta, diligente, sempre sorridente ma al tempo stesso seria e metodica e molto educata. Aveva tanti sogni e tanti progetti, come tutte le ragazze della sua età. Lui mi sembrava un ragazzo schivo, racconta ancora la professoressa, ma non avremmo mai potuto immaginare nulla, nessun segnale. Purtroppo le studentesse e gli studenti non raccontano a noi i loro problemi personali. Lei non aveva lasciato trasparire alcuna paura né segnali di pericolo, e proprio su questo dei segnali è un tema su cui tornano vari commentatori, su questi segnali spesso sottovalutati. Sì, prima di andare adesso a occuparci di sanità, dalle agenzie leggiamo, c'è stato ieri l'interrogatorio di garanzia a Partinico per un altro grave fatto di sangue, un'altra tragedia. Non volevamo che accadesse quel che è successo, una tragedia anche per noi inaccettabile, ci porteremo dietro rimorso per tutta la vita. Hanno risposto così alle domande del GIP Antonino e Leonardo Failla, i 2 fratelli accusati della morte in seguito ad una rissa di Gioacchino Vaccaro, fruttivendolo di 45 anni. I 2 nel corso dell'interrogatorio di garanzia hanno confermato le dichiarazioni spontanee rese ai carabinieri poco dopo la lite avvenuta a Partinico nelle vicinanze di via Avellone. La colluttazione sarebbe stata determinata da un sorpasso ritenuto azzardato. Vedremo gli sviluppi anche di quest'altra vicenda. Come anticipato, adesso andiamo a Trapani. Il ministro Valditara ha scritto alla professoressa che ha per prima denunciato lo scandalo dei referti in ritardo, e proprio all'ASP di Trapani si è già insediato il nuovo manager.
Primo giorno da legale rappresentante dell'ASP di Trapani per Danilo Faro Palazzolo, già direttore amministrativo della stessa azienda sanitaria. Era stato l'ormai ex direttore generale Croce che lo aveva delegato alle funzioni di legale rappresentante dell'azienda in caso di assenza o impedimento. Sotto la lente di ingrandimento della Regione, intanto, ci sono al momento le 28 delibere firmate da Croce appena prima di lasciare l'incarico. E intanto il ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara scrive una lettera personale riconoscendo il coraggio alla professoressa Maria Cristina Gallo, docente di Mazara, perché ha saputo trasformare il suo dolore personale in impegno civile e per questo, scrive Valditara, merita il plauso dell'intera comunità scolastica. Il suo impegno e la passione per l'insegnamento sono un esempio. La professoressa Gallo è diventata il volto di una denuncia che ha scoperchiato uno dei più grandi scandali sanitari degli ultimi anni in provincia di Trapani, ritardi fino a 10 mesi nei referti istologici da parte dell'ASP. La risposta della docente è stata commossa e ferma. Faccio solo il mio dovere con amore e per amore del bene. La sua denuncia alla Procura di Marsala ha acceso i riflettori su una situazione esplosiva, oltre 3.300 referti accumulati e ritardi fino a 10 mesi. Gli ispettori della Regione prima e del Ministero della Salute dopo hanno confermato gravi inefficienze. Il tema della sanità continua ad essere presente quotidianamente sui giornali. Sì, e come ha detto ieri la CGIL, Trapani potrebbe essere solo la punta dell'iceberg. Ieri l'atto d'accusa della CGIL, la protesta dello Stato Maggiore del sindacato, allarmanti dati del PNRR, la spesa per ospedali e case di comunità è prossima allo zero. Che cosa ha detto ieri la CGIL? Che Schifani non può cavarsela con un solo responsabile, ha detto il segretario regionale Alfio Mannino. Il sistema è collassato perché manca visione e organizzazione. Secondo il responsabile della sanità Renato Costa, la politica ha sempre influenzato la scelta dei manager, ma almeno, dice, prima c'era un po' di pudore. A Trapani il problema adesso non sarà trovare uno bravo, ma uno di Fratelli d'Italia. All'ASP di Palermo non si nomina il direttore generale perché deve andare a Forza Italia. Secondo il segretario Mannino, i diversi trattamenti riservati ai manager di Villa Sofia, andati via in pochi giorni, e Trapani, dove il manager è rimasto al suo posto per oltre un mese, dimostrano che non c'è stata una valutazione di merito, ma che si teneva più conto degli aspetti politici. E poi la notizia è che per il sindacato serve un piano di assunzioni straordinario. Oggi mancherebbero 4.000 tra medici e infermieri. Stiamo assistendo ad una fuga dei professionisti verso il privato, ma così finirà che potrà curarsi solo chi ne ha le possibilità economiche. Torniamo all'operazione di ieri che ha portato a nuovi arresti, ad altri 11 arresti nel Messinese. Sono state, diciamo, anche svelate l'alleanza tra clan per lo spaccio nella zona ionica. Detenzione e spaccio di sostanze stupefacenti. Con queste accuse il GIP di Messina ha disposto misure cautelari per 11 persone nell'ambito di un'inchiesta diretta dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Messina e condotta dai Carabinieri, che ha documentato l'influenza del clan Cappello di Catania nella fascia ionica della provincia messinese, che già ha consentito il 13 marzo scorso l'esecuzione di un'altra ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 25 persone. L'operazione, a cui hanno preso parte oltre 60 carabinieri, scaturisce proprio dagli interrogatori della prima operazione e le ulteriori indagini hanno permesso di documentare le condotte di altri 11 soggetti operanti nello smercio della droga, principalmente cocaina e hashish, che acquistavano le sostanze stupefacenti e poi venivano smerciate a Giardini Naxos e nei comuni limitrofi. A capo dell'organizzazione l'esponente del clan Cappello Riccardo Pedicone, già arrestato lo scorso 13 marzo, ma adesso anche fornitori di secondo piano, ovvero occasionali di sostanze stupefacenti operanti a Catania o nella zona sud della provincia di Messina. A loro si rivolgeva il gruppo quando non aveva immediata disponibilità di stupefacenti, essendo in attesa dell'approvvigionamento dei grossi quantitativi da Catania. Le indagini inoltre hanno svelato il ruolo di Carmelo Riolo, appartenente al clan Cintorrino, che insieme alla compagna riforniva numerosi clienti, per lo più a gaggi, soprattutto di cocaina. Torniamo ai quotidiani, andiamo ancora da Lorena Dolci.
Sì, allora troviamo questa notizia, fra l'altro la troviamo sulla prima pagina della Gazzetta del Sud. Messina, eccolo qua, droga sul versante ionico, arrestati altri 11 indagati e l'operazione dei carabinieri coordinata dalla direzione distrettuale antimafia a conferma di questa alleanza tra clan per dividersi appunto le piazze di spaccio. Ma continuiamo adesso a dare un'occhiata ai giornali regionali, partiamo dalla prima pagina di Repubblica Palermo, ovviamente l'apertura dedicata all'ennesimo femminicidio. Sara, non ti dimentichiamo, la rivolta dei ragazzi di Messina, e lo vedremo tra poco. Il delitto della studentessa seguita e uccisa per strada, arrestato a Noto un collega, ma in migliaia vanno in piazza contro i femminicidi e la domanda è: ma non doveva essere l'ultima? Andiamo a vedere nel dettaglio ancora su Sara, due comunità, quella di Misilmeri dove la ragazza è cresciuta e quella di Bagheria dove ha studiato, unite nel rimpianto. A Misilmeri mancano le parole, è disarmante, commentano. Sara poteva essere la figlia di ciascuno di noi, parla l'assessore alle politiche sociali del comune di Misilmeri, Sabrina Amodeo. Col sindaco ha chiamato a raccolta la dirigente scolastica, i docenti, il parroco. Il comune resterà in silenzio almeno fino ai funerali. La panchina rossa contro la violenza di genere sembra anche più vivida. E parla anche il fidanzato Antonino, che affida ai social il suo sfogo: tenetevi sempre stretto chi vi ama e amatelo alla follia, la vita può cambiare in un batter d'occhio. Ha scritto in un post: ciao piccola mia, ti amerò per sempre, ha scritto. L'ultima volta a Portella di Mare è stata 2 settimane fa, lo scorso weekend infatti Sara non era tornata, doveva studiare. Come hanno ricordato tanti, era una ragazza diligente e studiosa, ma al di là della cronaca c'è la reazione dei suoi colleghi, dei tanti giovani, migliaia di persone in piazza ieri a Messina dopo il femminicidio. Lo vediamo qui in questa foto. È tempo di reagire. A parlare la coordinatrice della rete degli studenti medi di Messina, Caterina La Rocca. Ieri migliaia di messinesi si sono radunati nel cuore della città, dentro la Galleria Vittorio Emanuele. C'erano le ragazze del collettivo Non Una di Meno, la CGL, l'Unione degli Universitari, l'ex sindaco Renata Accorinti. Giovedì alle 19:30, cioè domani, ci sarà una fiaccolata che partirà dal cortile del rettorato dell'università, pochi mesi fa, proprio intitolato a Lorena 40, un'altra vittima di femminicidio, anche lei studentessa dell'Ateneo di Messina, anche lei uccisa un 31 di marzo. Sarà un momento di riflessione e anche io ci sarò, ha detto il sindaco di Messina. Naturalmente anche la prima pagina del Giornale di Sicilia è dedicata a Sara. C'è il malato che mi segue, Sara, tormentata da 2 anni, e lo ritroviamo anche sul quotidiano di Catania. L'ultimo disperato SOS alla collega: dove siete? Il malato mi sta seguendo. Ma poi c'è questa fotonotizia di taglio centrale. Fumata nera è il titolo, depositata dopo 1 anno la superperizia del Tribunale sul depuratore di Priolo, incertezze sui valori inquinanti del polo, e anche questa è una notizia importante. E poi stress da lavoro in Sicilia, casi aumentati del 145% nel 2024 in base a questo report che poi troviamo dentro. E poi c'è la sfida fra gli aeroporti. Perché? Perché Ryanair ha premiato gli scali minori come Trapani, di conseguenza sono aumentati e c'è preoccupazione in quello di Palermo. La preoccupazione delle principali sigle dello scalo palermitano: la politica siciliana ha ceduto al pressing della compagnia. Tutto parte dalla decisione del governo Schifani di cancellare la tassa addizionale comunale per gli aeroporti di Trapani, Comiso, Lampedusa e Pantelleria. Il timore è che Ryanair possa adesso favorire lo scalo di Birgi nei suoi programmi di espansione a discapito del vicino Falcone Borsellino. La compagnia irlandese, per la stagione che sta per iniziare l'estate, ha infatti confermato rotte e frequenze senza nessun potenziamento, spiegando
giustificando la sua decisione con il mancato taglio della tassa, e vedremo cosa succederà in questa guerra nei cieli. E poi sulla Gazzetta, Regione, stipendi più pesanti ai vertici delle società satelliti. All'Ars è primo via libera in Commissione Bilancio alla norma che aumenta i compensi. Lo stesso modello sarà applicato ai comuni, dove un presidente potrà incassare fino a 110.000 euro. E poi c'è un altro allarme che riguarda le spiagge delle Eolie, spiagge pericolose nell'oblio, le insidie dei pontili danneggiati, servono interventi di bonifica. Siamo a Lipari, nelle frazioni di Lipari, Porticello e Acquacalda, particolarmente frequentate dai turisti. L'appello è scongiurare i rischi della prossima stagione balneare. E qui vediamo questa foto con il mare che ha eroso questa parte di banchina, appunto danneggiando la banchina e creando condizioni di insicurezza per tanti anni ignorate. L'ultima notizia riguarda il tycoon di Trapani, Antonini e il suo debito misterioso. È una inchiesta di Repubblica, il business di Antonini fra Sicilia e Londra, la cassaforte dei club di calcio e basket, la Quanton, è stata infatti venduta nel 2024 ad una società che oggi è in liquidazione e che ha un passivo di 180 milioni di euro. E a Trapani tutti si chiedono, la domanda che si fanno è: quanto costa il progetto, chi mette i soldi? Antonini resta molto vago e su tutto resta un alone di mistero. A te, Angelo. Grazie Lorena. Adesso, come ogni mattina, apriamo il collegamento con la Polstrada, il compartimento della Sicilia orientale. Vedo già collegato con noi l'ispettore Salvatore Ricco. Buongiorno ispettore, siamo a Ragusa questa mattina. Sì, esatto. Buongiorno direttore, buongiorno a lei e ai telespettatori del personale del compartimento Polizia Stradale Sicilia orientale. Iniziamo subito con le condizioni del traffico odierne lungo la rete viaria di nostra competenza e iniziamo dai tratti autostradali. Sulla 20 Messina-Palermo non abbiamo al momento nessuna criticità. Sulla 18 Messina-Catania, a causa dei lavori, si segnala la chiusura dello svincolo Taormina all'ingresso a 18 direzione Catania sino alle ore 24 del 12 aprile 2025. Causa cantiere statale si segnalano code nei pressi dello svincolo di Acireale in direzione Catania. Sulle tangenziali di Catania, a causa dell'orario di punta, si segnalano le solite code, traffico intenso in direzione Siracusa. E si segnala altresì traffico intenso e rallentamenti sulla 18 direzione DIR dallo svincolo San Gregorio in direzione sud, Catania Centro. Sulla 18 Catania Siracusa Modica, tratto tra Avola e Cassiglio in direzione nord Siracusa, è aperto, ma persiste il divieto di transito a mezzi pesanti con massa a ferrocarico superiore a 7,5 tonnellate. Sulla 19 Catania Palermo, infine, persiste la chiusura dello svincolo di Enna, l'ingresso e l'uscita in direzione Palermo. L'uscita consigliata per raggiungere Enna è lo svincolo di Murinello o di Taino. Si segnala altresì la chiusura della rampa di immissione dello svincolo di Caltanissetta, direzione Catania, nella fascia oraria compresa tra le ore 8 e le 19 odierne. È prevista la chiusura in A19 della rampa dello svincolo di Taino in uscita, carreggiata direzione Catania. Passiamo ora alle strade statali. Sulla SS 121 Catania-Paternò ci sono rallentamenti tra Piano Tavola e Mister Bianco, direzione Catania, con traffico intenso. Sulla SS 192 Valle del Dittaino, lavori di demolizione della parte superficiale del ponte Dittaino lungo la SS 192 e pertanto si consiglia agli utenti in transito lungo la strada statale 192 di utilizzare il percorso alternativo dallo svincolo di Agira sull'autostrada 19 fino allo svincolo successivo di Catena Nuova in direzione Catania e viceversa, in direzione Enna. Sulla SS 284 Paternò d'Andazzo, sulla SS 194 e 514 Ragusana, sulla SS 417 Catania Cera non ci sono al momento criticità. Un attimo c'è una notizia dell'ultimo momento, infatti sulla A18, proprio prima dello svincolo Lumera, direzione Catania, c'è un incidente autonomo con code e rallentamenti. Il nostro personale è già impegnato per i soccorsi e per i rilievi del caso. Bene, adesso i soliti consigli quotidiani per la sicurezza stradale. Oltre a raccomandare come sempre di porsi alla guida in condizioni psicofisiche ottimali, si ricorda agli utenti della strada di allacciare sempre le cinture di sicurezza anche per brevi traghetti e anche in centro abitato.
Le cinture sono uno dei più importanti dispositivi di sicurezza presenti sui veicoli. Conducenti e passeggeri, all'atto in cui il veicolo è in circolazione, li devono sempre indossare, in primis in quanto l'uso delle stesse è obbligatorio per legge, ma anche per il fatto che in caso di incidente stradale sono sicuramente utili ad evitare danni fisici alle persone, quindi ai conducenti e passeggeri. Inoltre si ricorda che il codice della strada sancisce che tutti i bambini di età inferiore a 1,50 m devono essere correttamente assicurati al sedile con idonei sistemi di ritenuta per bambini che sono adeguati al loro peso e di tipo omologato. A questo punto non mi resta che salutare la redazione, gentili spettatori, augurando a tutti una buona strada e una buona giornata. Grazie anche a lei, buon lavoro a tutti voi, grazie all'ispettore Salvatore Licco che ci ha parlato dalla Polizia Stradale, compartimento Sicilia Orientale, oggi in collegamento da Ragusa. Adesso già vedo sul monitor, e vedete anche voi adesso a tutto schermo, cosa sta accadendo in via Vincenzo Giuffrida. La situazione di traffico stamattina è particolarmente sostenuta sia in entrata che in uscita dalla città. Evidentemente la bella giornata ha fatto venire voglia di mettersi in macchina un po' a tutti. Ci fermiamo adesso, fra poco torneremo con le notizie dai quotidiani e con Lorena Dolci, quotidiani nazionali. Torniamo di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia, un aggiornamento dalle agenzie. Un 27enne è stato arrestato dai carabinieri in esecuzione di ordinanze cautelari in carcere per porto e detenzione di arma clandestina e ricettazione. L'uomo è accusato di essere coinvolto in una sparatoria avvenuta la notte tra il 28 luglio del 2024 vicino ad un'area di servizio in cui fu ferito alla gamba un 33enne. E adesso la rassegna stampa con i quotidiani nazionali. Lorena Dolci. E allora le prime pagine dei giornali sono dedicate oggi al giorno dei dazi, perché proprio stasera Trump annuncerà i dazi sulle importazioni, e poi la condanna di Le Pen che ha scatenato l'ira della leader della destra francese, e poi naturalmente il femminicidio di Sara. Andiamo subito a vedere la prima pagina di Repubblica. Ecco qua, USA, Unione Europea, sfida sui dazi. Oggi Trump annuncia l'aumento delle tariffe doganali, colpiti auto, farmaci e alimentari. Von der Leyen risponde: non abbiamo voluto noi lo scontro, ma siamo pronti a rispondere. E poi qui sotto troviamo la fotonotizia, ancora una volta il volto sorridente di Sara Campanella, di cui vi abbiamo già parlato. Ancora sul Corriere della Sera, l'Europa sui dazi, reagiremo, i piani di Bruxelles, frena però Meloni, no all'escalation. Ma andiamo a vedere un po' nel dettaglio. L'Unione Europea prepara le contromosse, non abbiamo iniziato noi, nel mirino i servizi e la tecnologia. Quali i settori particolarmente colpiti? Per Trump è il Liberation Day, perché dice che insomma non vogliono più occuparsi dell'Europa. Noi siamo stati derubati, ancora parole di Trump, ma lui dice sarò gentile. E in particolare quali sono i paesi nel mirino? Nell'Unione Europea, dopo le tariffe del 25% su acciaio e alluminio, la Commissione ha annunciato misure per un valore di oltre 26 miliardi di euro. Potrebbe applicarle da subito o da metà aprile, quindi questa è la ritorsione. Andiamo a vedere poi per esempio la Cina, dove Trump ha imposto dazi aggiuntivi del 20% sulle merci da Pechino, che a sua volta risponde con tariffe del 15% su energia, del 10% sul petrolio e poi del 10 e 15% sui prodotti alimentari. Insomma, un po' dappertutto un botta e risposta. Il Made in Italy è il più esposto, così la crescita a forte rischio, in particolare quali settori penalizzati? Dai macchinari industriali ai farmaci, dalle auto al vino e al parmigiano, per arrivare alle pelletterie. Le principali voci di esportazioni verso gli Stati Uniti, in questo esatto ordine, sono prodotti simbolo del Made in Italy. Per alcuni, come per esempio la farmaceutica e gli alcolici, la dipendenza dal mercato americano
americano, primo al mondo, è particolarmente elevata. La possibilità di essere colpiti dai dazi e di assorbirli dipende da vari fattori e in particolare dalla capacità delle aziende di scaricare il costo dei dazi sugli acquirenti e quindi aumentando il prezzo sperando che l'acquirente continui a comprare quel prodotto. E poi sulla stampa vediamo però un altro aspetto della vicenda, e cioè è una tassa che danneggia i poveri, è l'analisi, ma i consumatori USA soffriranno di più. I dazi di Trump non funzionano, dice l'economista, l'import non diminuirà e il deficit commerciale non potrà essere sanato. Musk ha ragione, il problema dell'economia americana è il debito. La migliore strategia per l'Unione Europea, stare fermi, come consigliano in tanti. E poi c'è la bomba Le Pen, così l'ha definita lei, la leader della destra francese è condannata a 4 anni per appropriazione indebita. Lei dice contro di me sganciata l'atomica, ma l'appello presentato riapre la corsa. Le Pen è stata riconosciuta colpevole di appropriazione indebita di fondi pubblici e condannata a 4 anni di carcere e a 5 di ineleggibilità con effetto immediato. Addirittura dovrà portare il braccialetto elettronico. Appello sprint, entro l'estate 2026, lei dice io resto candidata, e intanto minacce al giudice della sentenza, alla quale è stata fra l'altro assegnata la scorta. Torniamo ad occuparci della vicenda ucraina. Per questo utilizzo ormai massiccio dei droni, safari umano lo chiama Repubblica, i droni russi sui noi civili uccidono anche in casa perché sono in grado di puntare l'obiettivo. Guardate qua queste foto, qui è un drone che sta puntando appunto una casa, qui una macchina, e questo è un bimbo che è stato colpito, scrive Repubblica, mentre era al parco giochi. Ma poi c'è l'altra tragedia, quella del terremoto in Myanmar. Continua ad aggravarsi il bilancio dei morti, adesso sono quasi 3.000, una donna è stata estratta viva, pensate, dopo addirittura 4 giorni rimasta sotto le macerie. Gli ultimi dati comunicati dalla giunta militare al potere parlano di 2.719 morti, 4.000 erotti feriti e 441 dispersi. Ormai le possibilità di trovare sopravvissuti si stanno rapidamente esaurendo. Il miracolo c'è stato, dove una donna di 63 anni è rimasta intrappolata per 91 ore ed è stata estratta viva dalle macerie grazie ad una operazione congiunta. Torniamo adesso alle vicende nazionali, naturalmente in primo piano la vicenda di Sara. Questa è una foto che la ritrae, un selfie come si dice ormai adesso, insieme al fidanzato. Vi racconto Sara, qui c'è il racconto appunto del fidanzato Stefano. Ecco qua il fidanzato Antonio Africano, una foto e una frase per Sara: stasera ti ho perso amore mio, meriti giustizia, ti amerò per sempre, lo ricordi? E ha postato questa foto che la ritrae insieme. Invece più in alto c'è il ritratto di Stefano, l'assassino fermato a Noto vicino a casa sua, un'ossessione nata 2 anni fa. Stefano Argentini è ossessionato da Sara, si incontrano nelle aule dell'università, frequentano lo stesso corso, lui più grande di 5 anni, in ritardo con gli studi, lei solare, sempre piena di gioia. Perché non mi sorridi più come prima? Le ha chiesto qualche tempo fa, una frase che ha colpito Sara tanto che l'aveva raccontato alle amiche. Un'ossessione, insomma, la ragazza per quel 27enne sempre cupo e di poche parole. Facile dirlo ora a tragedia avvenuta, ma una cosa mi ha sempre colpito di lui: la rigidità nel comprendere i comportamenti altrui. Racconta un brigante contabile in una ditta che frequenta lo stesso bar di Stefano. Qualche volta l'ho incontrato, un tipo chiuso, sempre con lo sguardo sbasso, scherzare con lui era impossibile, ma non ricordo comportamenti aggressivi. E a proposito appunto di questi segnali sottovalutati, c'è l'intervista a Gino Cecchettini, il papà di Giulia, e appunto dice proprio questo: stalking spesso sottovalutato, il pericolo inizia proprio lì. Bisogna riconoscere i segnali, ma non è vero che la morte di mia figlia è stata vana. Ovunque vada mi dicono che c'è un prima e c'è
un dopo. E poi andiamo a vedere questa storia, questo perché la leggiamo? Perché insomma le casi di malasanità non succedono solo in Sicilia. Questa è la testimonianza di Francesca Mannocchi, in tanti l'abbiamo ascoltata, l'inviata, una giornalista insomma molto nota, che è malata di sclerosi e la sanità senza soldi non è riuscita a garantire le cure a tutti. Lei ha messo sui social una denuncia, 4 mesi per una risonanza magnetica a 90 chilometri di distanza, tanti commenti tra solidarietà e chi denuncia situazioni analoghe. La regione, in questo caso è la regione Lazio, come si difende? Nella ricetta mancava la priorità. E lei deve ogni 6 mesi seguire una terapia, fare una lunga serie di analisi e la risonanza magnetica. Pago le tasse, scrive Francesca Mannocchi, e vive in un paese in cui le cure sono garantite a tutti, ma in realtà appunto poi spesso bisogna ricorrere ad altri mezzi. Chiudiamo con 2 notizie che riportano, diciamo, di moda, per così dire, Gesù. Perché? Perché stanno allestendo un maxi parco turistico dove venne battezzato Gesù, finanziato con i fondi degli Emirati. Questo parco sorgerà in Giordania, il piano è da 370 milioni, il custode chiede per favore fate che non diventi Disneyland perché alla fine è un luogo sacro, e sempre Gesù al centro di una serie che arriva in Italia, una serie fenomeno sulla sua vita, si chiama The Chosen, il prescelto, è un'opera che è stata presentata ieri in Vaticano che dona speranza. La peculiarità di questa serie è che ci sarà un grande risalto ai personaggi femminili. La serie è rivoluzionaria perché racconta come Gesù trattasse uomini e donne allo stesso modo. Grazie Lorena, torneremo ai quotidiani più avanti. Intanto torniamo alle agenzie. Un cittadino straniero ancora non identificato e con ferite non gravi da arma da taglio è ricoverato all'ospedale San Marco di Catania, dove è stato portato ieri sera nella zona del velodromo di Paternò con un'ambulanza del 118, quindi è stato ferito a Paternò. Non è ancora chiara la dinamica dell'accaduto, stanno indagando i carabinieri della compagnia proprio di Paternò. Siamo nel catanese. Breve sosta e poi i primi ospiti della nostra mattinata. Buongiorno Sicilia. Bentrovati, un aggiornamento con le previsioni di Trebimeteo per mercoledì 2, quando ritroveremo della variabilità ancora sull'Italia per infiltrazioni umide e fresche dai quadranti orientali, minore il rischio di piogge, però ancora qualche fenomeno sulle aree interne del centro-sud e al nord-ovest. Per la Sicilia variabilità tra sole e nuvole sparse, qualche locale fenomeno ancora in mattinata, poi tendenza a un progressivo miglioramento. Il vento inizialmente vivace da nord, poi in attenuazione, temperature massime sotto i 20 gradi, freddo durante la notte anche sull'entroterra, sulle zone lontane dal mare. Per giovedì la situazione sarà sempre all'insegna della variabilità tra sole e nuvole sparse, qualche sporadico fenomeno sulle aree interne, altrove andrà meglio. Le temperature saranno per lo più stabili o in lieve aumento, ritorneremo a toccare diffusamente i 20 gradi sulle zone di mare. Ulteriori dettagli e approfondimenti scaricando l'app di Trebimeteo. Desiree, ma quando cucini tu con me, Desiree? L'assaggio è l'immenso per me. Tutti i giorni su Antenna Sicilia. E allora eccoci di nuovo in studio a Buongiorno Sicilia, con noi intanto Dario Pistorio. Buongiorno. Buongiorno, grazie. Presidente di FIVE Confcommercio. Sì. Allora, parleremo di commercio in crisi, ma parleremo anche di turismo in crescita. Fra poco dovremo attivare anche un collegamento in esterna. Diciamo che c'è un trend negativo che parte intorno al 2012 grosso modo, e fino alla fine dello scorso anno è confermato questo trend negativo, per cui c'è una desertificazione, diciamo così, di attività commerciali. Si sta verificando questo fenomeno che è provocato da tanti fattori.
Certo, allora intanto grazie di averci invitato, io rappresento un ramo della Confcommercio che è la Federazione Pubblici Esercizi, sia provinciale che regionale, rappresentiamo circa 10.000 pubblici esercizi nel territorio siciliano, pubblici esercizi che si apre in una ventata, chiamiamolo, di attività, cioè ristoranti, bar, discoteche, balneari, perciò dove la gente una volta che arriva in Sicilia si riversa nei nostri locali, perciò diciamo il divertimento, il passare il tempo diverso rispetto a quello che è l'albergo, eccetera. Le attività naturalmente sono poliedriche e dunque hanno sfaccettature diverse e il nostro, chiamiamolo turista ospite, vuole assaggiare i sapori e i colori della nostra Sicilia, no? Che vanta come primo o secondo appuntamento, diciamo, per un turista che arriva in Sicilia proprio la nostra enogastronomia. Naturalmente abbiamo avuto delle problematiche nel nostro settore, uno quello del commercio, e che purtroppo c'è un trend negativo, come diceva lei, che è costantemente purtroppo avanza costantemente questo trend. Le motivazioni sono diverse, si parla di crisi economica, si parla di costi naturalmente un po' più alti. Però è un fenomeno, quello della desertificazione, che interessa più le grandi città, i centri urbani importanti, sì, grossi. Nei piccoli centri magari questo avviene, non esiste, avviene di meno, insomma è un fenomeno, è legato probabilmente a cosa? Ad un sistema, diciamo, economico, a un modello economico che va in qualche modo modificato, cambiato, sostenuto forse quello attuale? Secondo me sì, almeno io parlo per la Sicilia. In questo momento noi stiamo avendo un problema, poi ne parlerà casomai il nostro collega di Confcommercio vicepresidente Sicilia, regionale di Confcommercio, sì. Però stiamo, ecco, adesso credo che Caruana. Il collegamento forse sta per essere perfezionato. La problematica che stiamo riscontrando, specialmente nei centri storici, che c'è una desertificazione, è quella là dei parcheggi. Cioè la gente, c'è il turista che arriva e si muove a piede, perciò cerca un po' di compensare quello che è il movimento, chiamiamolo, del flusso che arriva dentro i nostri centri storici. Ma il problema è che noi viviamo non solo di turismo estero, ma viviamo anche di turismo dell'Interland, cioè certo. Chi per esempio a Catania viene da Bronte, da Gravina, paesi eccetera, limitrofi, che oggi sapete benissimo che si è spopolata un po' la città residente e si è allargata la popolazione non residente. Naturalmente chi viene al centro storico si trova le problematiche del parcheggio. Allora, problematica del parcheggio, adesso ci colleghiamo e andiamo da Giuseppe Caruana, finalmente con noi. Buongiorno. Buongiorno a voi, buongiorno. Grazie. Buongiorno Dario. Buongiorno, grazie per essere con noi, il vicepresidente regionale di Confcommercio. Finora abbiamo discusso della desertificazione, di questo modello economico che probabilmente potrebbe essere sostenuto e magari forse ritoccato, però quello diciamo, che volevo chiedere a voi due entrambi, partiamo intanto dal Presidente, esattamente, da Caruana. Perché c'è questa controtendenza? Cioè, mentre i negozi tradizionali, cioè il negozio, la bottega sotto casa, il negozio della via principale, mettiamo a Catania in via Etnea, oppure che ne so, in via Roma a Palermo, soffrono questa crisi e quindi vanno in sofferenza e chiudono molto spesso, purtroppo, con tutte quelle che sono le conseguenze. Mentre invece il turismo registra una crescita costante, la nostra regione richiama, diciamo, molte attenzioni, non solo dall'Italia, anche e soprattutto dall'estero. Cioè ci sono due facce diverse di quello che è un mondo economico che in qualche modo è connesso.
Sì, la fotografia è perfetta e i numeri non mentiscono mai, tra le altre cose. Sostanzialmente gli ultimi dati dell'ufficio Confcommercio, dell'ufficio della tagliacarne, sono emblematici, soprattutto in Sicilia, perché ricordiamo il fenomeno che di livello nazionale, Sicilia si ripercuote in maniera diciamo abbastanza determinata, e poi ci sono anche altre province che soffrono ancor più questo fenomeno. Guardi, le dico soltanto che tra il 2012 e il 2024 siamo in Sicilia da 5.862 attività presenti nel centro storico, sono diventate 4.357, quindi meno 1.500, e la stessa cosa però diciamo che succede anche in periferia, mentre per quanto riguarda le attività della ristorazione e della ricettività, questo trend è completamente all'opposto, cioè riesce ad avere un trend positivo, che è assolutamente un dato importante, proprio perché sta cambiando un po' anche il metodo di approcciarsi diciamo al nostro territorio. La Sicilia è assolutamente ormai una meta straordinaria e importante per quanto riguarda il turismo, lo dicono anche i nazioni. La terra ha nei confronti dei viaggiatori, di coloro che vengono ospitati nelle nostre città. Questo però ha portato gli imprenditori a fare determinate scelte e quindi a guardare a ristorazione e ricettività in maniera particolare, in alcuni casi ampliando troppo l'offerta, e questo diventa anche questo un altro problema. Quindi c'è un cambiamento in atto che bisogna saper cogliere, perché i negozi però di vicinato e i negozi cosiddetti di quartiere, di sotto casa, come bene diceva lei, sono determinanti per essere poi un pacchetto completo del turismo, perché senza i negozi di vicinato, senza i negozi all'interno dei centri storici, noi non avremmo quella qualità di vita né per i cittadini residenti, per chi si approccia città di è necessaria una cosiddetta rigenerazione urbana e commerciale. Bisogna prendere coscienza di questo fatto, e le amministrazioni locali, cioè chi ha le risorse per fare questo, deve capire che questa è una priorità. Ricordiamoci che noi siamo in attesa della legge sul commercio, l'ultima è del 28 dicembre del 1999, già diciamo datata per la tempistica con cui è stata diciamo emanata, e siamo in assoluto ritardo. Vogliamo guardare i distretti commerciali che al nord hanno fatto la fortuna di alcune aree? Parliamone. Allora, ci sono le idee, però queste idee vanno in qualche modo applicate, messe in atto. Il confronto in questo momento con chi può essere? Con la regione per quanto riguarda la Sicilia, con gli enti, gli enti locali più vicini, come ci si può in qualche modo muovere, in quale direzione si deve andare? Sicuramente, come diceva il Presidente Caruana, noi abbiamo una necessità legislativa per quanto riguarda la legge sul commercio, perché se parliamo del 99, 2025 c'è una vita che è cambiata. È cambiato il mondo. Dobbiamo essere smart, ormai c'è l'avvento di ben altro. Il problema, come diceva il Presidente, la desertificazione da un lato dei negozi e un aumento anche dei pubblici esercizi che fanno capo a determinati sistemi anche probabilmente sbagliati di somministrazione, che aprono continuamente ma con una mortalità molto vicina, ravvicinata, danno purtroppo anche un problema di qualità di servizio. Dunque la nostra federazione, la Confcommercio, sta cercando di capire come arginare questo fatto delle botteghe vuote al centro storico che si riempiono subito, però di cosa?
di quelli che vendono le patatine, di quelli che fanno l'aperitivo veloce, eccetera, che purtroppo sì, stanno bene in un'economia, ma quando diventano moltiplicatori fa danno a tutti e anche agli esercizi esistenti, anche quelli storici. Dunque ci vuole una regolamentazione che possono fare i sindaci comunque dei comuni, specialmente nelle città più importanti, perché al centro storico possono applicare, perché poi ci sono problematiche anche di sicurezza, di, chiamiamola anche, benestare dei residenti che stanno lì, perché un moltiplicarsi esagerato dei pubblici esercizi porta anche la mala movita. E ne abbiamo avute esperienze e ne parliamo quasi sempre. Quasi sempre. Palermo e Catania sono emblematici di questo. Poi le piccole città che invece riescono a assorbire un po' questo movimento, forse riusciamo ad essere cose. Perciò immediatamente, secondo me, i sindaci devono applicare la Bolkestein con il blocco delle licenze, fare una revisione di tutto quello che è l'esistente e poi naturalmente andare a capire che cosa esiste e cosa. Ricordiamoci che c'è un fenomeno però che stiamo vivendo. Noi li chiamiamo i bangladini, cioè escono questi piccoli negozi di vendita di alcol che stanno quasi H24 nel territorio e che portano concorrenza sleale, portano delle problematiche di vendita di alcol anche a minori. Si può che però non si possono intervenire fare. con dei provvedimenti, si può Questo intervenire. dobbiamo dire che i nostri amministratori dovranno prendere le loro decisioni. Vorrei tornare brevemente, un minuto appena, Giuseppe Caruana. Allora, il presidente Pistorio ci ha detto, insomma, in qualche modo come si può intervenire anche con i sindaci, immediatamente si può fare qualche cosa, però questa normativa che voi chiedete, i modelli che lei prima ha citato, sono applicabili? È possibile esportarli e renderli esecutivi nella nostra regione, sul nostro territorio? Non ci sono dubbi su questo, non ci sono dubbi, e ci vuole chiaramente la volontà di tutte le parti in causa, compresa le nostre associazioni di categoria, la nostra e le altre che fanno parte, diciamo, di un mondo imprenditoriale che li rappresenta. Guardi, le dico soltanto che per fare un esempio tra i più emblematici, il quartiere di Brera a suo tempo, perché i distretti commerciali sono già in itinere da diversi anni al nord, ma su tutti, per citarne uno tra i più come dire, rappresentativi e più conosciuti, ha cambiato il suo volto rispetto ad una situazione che era prima molto deficitaria. Ci sono strumenti che possono essere utilizzati e ai strumenti le risorse necessarie, perché diciamoci la verità, alla fine i provvedimenti sono tutti importanti, ne abbiamo forse di troppe norme e leggi che regolamentano e spesso però non vengono applicate perché vi sono anche le risorse che devono accompagnare i provvedimenti. Ecco, bisogna prendere coscienza a tutti i livelli, dalle amministrazioni locali a quelle regionali, ma anche, ripeto, anche alle nostre associazioni di categoria, e Confcommercio lo fa da diverso tempo questo lavoro, per fare in modo che si prenda coscienza che il tessuto urbano è fatto fondamentalmente anche delle attività commerciali che risultano necessarie per la vivibilità delle città, che risultano presidi di socialità e che risultano presidi di sicurezza. Questi valori devono essere calati all'interno di un ragionamento e anche di norme ben delineate, mettiamo le risorse e assieme costruire città più vivibili, città più accoglienti. Grazie, grazie. Sicuramente. Caruana, la ringrazio, purtroppo siamo andati oltre, abbiamo anche sforato un poco, però il tema è molto interessante e anche coinvolgente. Grazie a Giuseppe Caruana, che è vicepresidente regionale di Confcommercio, grazie invece a Dario Pistorio, presidente di FIPE Confcommercio. Ci fermiamo, fra poco parleremo di referendum. A fra pochissimo, buongiorno Sicilia. Grazie ancora. Buongiorno.
Allora, grazie, bentornati a Buongiorno Sicilia e do il benvenuto qui in studio ad Alfio Mannino, buongiorno. Buongiorno a voi e grazie per il gentile invito. Segretario regionale della CGIL, parliamo di referendum, finalmente ci sono le date, si va a votare l'8 e il 9 giugno. Insomma, era attesa questa data, era attesa. Sì, assolutamente, noi auspicavamo che potessero essere coincidenti con la data del primo turno delle elezioni amministrative, non solo per consentire una maggiore partecipazione al voto, ma anche perché c'era un risparmio oggettivo rispetto al costo che questo passaggio democratico comporta. Allora, sono fondamentalmente due gli obiettivi di questi referendum, due focus. Uno, forse quello più vasto, quello sul lavoro, e un altro poi dedicato alla cittadinanza. Come ottenere la cittadinanza, come si acquisisce la cittadinanza per quelli che sono stranieri, chiaramente. Allora, il primo di questi referendum ha un focus sui licenziamenti illegittimi, cioè va ad abrogare, si punta ad abrogare quella norma che impedisce il reintegro dei lavoratori che sono stati assunti dopo il 7 marzo del 2015, nel caso in cui ci sia stato chiaramente un licenziamento illegittimo. È un modo per tutelare ovviamente il lavoratore. Ma guardi, innanzitutto al di là della questione di merito, su cui poi ci ritorneremo, il nostro obiettivo è quello di far ritornare al centro dell'agenda politica del Paese il tema del lavoro, della qualità del lavoro e della dignità del lavoro. In questi anni il lavoro è stato troppo precarizzato. Basta ricordare, voglio dare un dato siciliano, oggi su 1.200.000 lavoratori e lavoratrici dipendenti in Sicilia, 750.000 hanno un contratto a termine o stagionale o con part-time involontario. Tutto questo dimostra quanto è fragile oggi il tessuto economico e produttivo della nostra regione. A distanza di 10 anni da quelle scelte di natura normativa, il dato è che oggi il tessuto e il mercato del lavoro è molto più debole. Chi allora ha immaginato quelle riforme pensava che attraverso la flessibilità si poteva rafforzare il nostro apparato produttivo, si potessero valorizzare le professionalità soprattutto dei giovani. Tutto questo invece non si è determinato. Si è determinata maggiore precarietà, maggiore frammentazione del mercato del lavoro e soprattutto, basta vedere i dati di questi ultimi anni, noi siamo quel paese che negli ultimi 10 anni ha visto il livello salariale andare sempre verso il basso, perché non c'è dubbio che la precarietà del lavoro purtroppo ha coinciso bassi salari. C'è il tema anche della sicurezza sul lavoro in questo referendum. Questo è assolutamente centrale, perché una delle questioni che noi poniamo è che vanno regolamentati in maniera del tutto diversa i temi degli appalti e dei subappalti. Basta vedere ciò che è successo nel 2024 a Brandizzo piuttosto che a Casteldaccia. Le più grandi tragedie che hanno riguardato gli incidenti e gli infortuni sul lavoro hanno riguardato lavoratori e lavoratrici in appalto e in subappalto, perché lì vi è una frammentazione del ciclo produttivo, perché lì le aziende in appalto e in subappalto non rispondono rispetto alla salute e sicurezza, rispetto all'applicazione dei contratti all'azienda madre, e questo naturalmente va a discapito della sicurezza nei cantieri e non soltanto nei cantieri. Per questo noi riteniamo che a partire da tutto ciò che attiene agli appalti e subappalti vada rivista complessivamente una normativa sulla salute e sulla sicurezza. Di precariato abbiamo già parlato, abbiamo già indicato quali sono, diciamo, le criticità oggi nel nostro sistema di lavoro. C'è anche un problema di tutelare quelle che sono le piccole aziende, le imprese più piccole. Ma difatti il tema è che quando allora si immaginò di flessibilizzare il mercato del lavoro, si diceva che questo serviva per consentire alle aziende di uscire dal nanismo aziendale. Invece tutto questo non si è affatto rilevato, perché affrontare il tema del nanismo aziendale lo puoi fare solo se tu rafforzi le scelte di politica economica che rafforzano l'apparato produttivo e non intervenendo sul terreno del mercato del lavoro. Invece sbagliando si è pensato di intervenire sul mercato del lavoro, e alla fine il dato che noi abbiamo è che di questo non hanno tratto beneficio né i lavoratori né le lavoratrici, soprattutto non ha tratto beneficio la piccola e medio azienda, perché sono quelli che stanno soffrendo a maggior ragione questa condizione. Anzi, le aziende che rispettano le regole, che rispettano i contratti, rischiano di essere sopraffatti da coloro i quali invece fanno dumping contrattuale e vampirizzano sempre di più il sistema produttivo.
Dicevamo che nel quadro referendario, in questi 5 referendum, c'è anche quello legato all'acquisizione della cittadinanza italiana, ovviamente per quanto riguarda gli stranieri. C'è una tempistica che si chiede possa essere, diciamo, in qualche modo dimezzata. Ma guardi, anche qui, oltre al fatto di una tempistica dimezzata, perché ci sono troppi e tanti ritardi, il tema è riportare al centro il tema dell'allargamento dei diritti sulla cittadinanza. In una stagione, in un tempo in cui purtroppo il Paese Italia, soprattutto la Sicilia e il Mezzogiorno, ha il tema della grande immigrazione di gente che va via da questa terra piuttosto che da quelle che arrivano, noi non possiamo più accettare che basta avere un tresauro e sei calciatore, puoi avere la cittadinanza in tempi record, e invece se sei un cittadino che magari sei nato in Italia, sei cresciuto in Italia, hai frequentato le scuole in Italia e oggi hai 18 anni, devi aspettare altri 10 anni per acquisire la cittadinanza. Tutto questo parla non soltanto del diritto soggettivo del singolo, la singola persona che in qualche modo non vede i propri diritti riconosciuti, ma parla più complessivamente del fatto che mancano le politiche di integrazione e di coesione, che poi si riversano anche sul terreno della sicurezza. Noi abbiamo sempre detto e continuiamo a sostenere che più tu metti in campo politiche di integrazione e di coesione, e più determini anche quelle questioni di sicurezza, e ci colpisce che chi invece sbandiera il tema dell'immigrazione come un tema di sicurezza non si renda conto di questa discrasia. Mannino, chiaramente in vista dei referendum la vostra attività di informazione è capillare, continua, c'è tanta attività, soprattutto a Catania, ad Agrigento, ma in tutte le città siciliane. Sì, noi stiamo facendo comitati elettorali comune per comune in tanti luoghi di lavoro. Il 12 aprile apriremo ufficialmente la campagna referendaria in tutte le 9 città capoluogo di provincia, in cui presenteremo lo schieramento ampio di forze sociali e politiche che sostengono la nostra competizione referendaria. Però guardate, come dicevo all'inizio, il nostro problema oggi, al di là della questione di merito del singolo quesito referendario, che naturalmente hanno un valore strategico, c'è il tema di come noi riportiamo al centro del dibattito pubblico il tema del lavoro, la qualità del lavoro e la dignità del lavoro. E io faccio un appello anche a coloro i quali non condividono i quesiti referendari, anche coloro i quali hanno un'idea diversa di mercato del lavoro, di non rifugiarsi sul terreno dell'astensionismo e soprattutto sul terreno del non volerne parlare e affrontare in maniera dialetticamente democratica il tema del referendum. Noi dobbiamo aprire un grande dibattito pubblico che rimetta al centro il tema del lavoro, della sua qualità e della sua dignità, e di questo ne trarrà beneficio non soltanto il mondo del lavoro siciliano innanzitutto, ma ne trarrà beneficio complessivamente la democrazia del nostro Paese. Allora, chiudiamo questa parentesi dedicata ai referendum. Ricordiamo, si vota l'8 e il 9 di giugno. Le faccio un'ultima domanda prima di salutarla. C'è stato ieri questo forte atto di accusa nei confronti della sanità siciliana. Trapani, punta dell'iceberg di quello che è il sistema che non funziona nella nostra regione? Ma assolutamente sì. Innanzitutto noi oggi abbiamo un sistema sanitario che non garantisce affatto il diritto alla salute, perché non abbiamo imparato nulla dalla stagione del Covid. Il Covid ci aveva detto che noi abbiamo la necessità di puntare sulla medicina del territorio, sulla domiciliarità, sul rafforzare il sistema sociosanitario soprattutto nei distretti più periferici. Invece tutto questo non è avvenuto, nessun intervento nel rafforzamento della medicina del territorio, nessun rafforzamento della digitalizzazione, della telemedicina, nessuna di queste scelte strategiche. Non solo, avevamo a disposizione risorse importanti post-Covid per rafforzare i posti letto soprattutto di terapia intensiva. Su 709 posti letto che dovevamo costruire, invece ad oggi ne abbiamo istituiti soltanto 109. E poi c'è il grande tema del PNRR, quasi 1 miliardo di euro destinati alla Sicilia per costruire case della salute ed ospedali di comunità, soprattutto nei territori più periferici. Ad oggi noi abbiamo, penso soprattutto agli ospedali di comunità, non soltanto 0 realizzate, dopo 3 anni e mezzo dall'avvio di quella programmazione e 1 anno dalla scadenza, perché il programma del PNRR scade a giugno del 2026, ma di queste 43 case dell'ospedale di comunità che andavano costruite, 21 ancora debbono iniziare i lavori, ma non soltanto debbono iniziare i lavori,
ma di questi ancora siamo in forte ritardo nella progettazione. Quindi questo significa che noi su quasi 1 miliardo di euro rischiamo di non spendere almeno il 50% di queste risorse. Questo è delittuoso, in un tempo e in una stagione in cui noi abbiamo una rete ospedaliera che è quella che è, una rete territoriale che è quella che è, e soprattutto poi c'è il grande tema. Noi abbiamo la mancanza di 4.000 medici e infermieri nella nostra regione. Non possiamo immaginare di dare una risposta sul diritto alla salute se non facciamo un piano straordinario di assunzione, che è sempre più necessario. Grazie, è stato chiarissimo il segretario regionale Grazie della CGIL Alfio Mannino, grazie per essere stato a Buongiorno Sicilia, buon lavoro, ci fermiamo ancora, torniamo fra poco, oggi è la giornata mondiale dell'autismo e parleremo proprio di questo, fra pochissimo a Buongiorno Sicilia. Allora, come dicevo prima, oggi è la giornata mondiale dell'autismo. Buongiorno, in studio con noi Giovanni Rapisarda, il dottore Giovanni Rapisarda, che è il direttore di neuropsichiatria dell'infanzia e anche dell'adolescenza territoriale dell'ASP di Catania. Sì. Buongiorno anche ad Enrico Orsolini, che è presidente di Autismo Oltre. Allora, ieri c'è stato già un primo incontro. Ormai l'autismo è diventato, prima era qualcosa di sconosciuto. Non se ne parlava, misterioso. Adesso è una malattia conclamata. Inquadrandola è un disturbo del neurosviluppo ed è un'articolazione dei vari disturbi del neurosviluppo che nella loro complessità riguardano il 20% della popolazione giovanile, quindi da 0 a 17 anni, quindi un numero importante. Per dirla proprio con un numero attuale, dai dati Istat, la nostra popolazione giovanile da 0 a 17 in provincia di Catania somma 180.000 soggetti, quindi stiamo parlando di 36.000 persone, potenzialmente utenti di questa fascia diciamo che di patologia. C'è un problema. Per quanto riguarda poi la fascia dell'autismo, noi siamo intorno a 1 su 58 nati, quindi significa 58-70, più o meno questa è la forbice, per cui da un punto di vista epidemiologico un impatto quantitativo molto importante, che peraltro per la complessità e per la differenziazione all'interno stesso dei soggetti che sono affetti da questo disturbo, che non sono tutti uguali, pone complessità sia dal punto di vista diagnostico per certi versi, ma soprattutto dal punto di vista poi terapeutico. L'affinamento della diagnosi negli ultimi anni ha permesso di arrivare alla diagnosi in maniera precoce e questo garantisce la possibilità, laddove si hanno le risorse, di fare terapie precoci che consentono una linea di sviluppo differente rispetto a chi non fa nessuna terapia o chi viene diagnosticato in ritardo. Quindi da questo punto di vista stiamo lavorando moltissimo su questo aspetto, prima di tutto ovviamente tra gli addetti ai lavori, di consapevolezza degli strumenti diagnostici e poi delle risorse terapeutiche per avviare percorsi virtuosi sin dalle fasce più giovani. Parliamo già dai 2 anni di vita. Allora, questo da un punto di vista terapeutico, sì. Però c'è anche un altro problema. C'è un problema legato all'inserimento nella società, vorrei aggiungere anche qualcosa all'integrazione, l'inclusione. Assolutamente sì, da un punto di vista l'autismo è una condizione di vita che rappresenta l'impatto sull'intera vita della persona, non coinvolge soltanto un aspetto meramente sanitario, ma coinvolge anche principalmente un aspetto sociale. Le carenze maggiori si rappresentano proprio nella incapacità e dei rapporti sociali e della condivisione con l'altro. Questo si trasforma nella necessità della formazione, al di là che della cultura sanitaria, anche della cultura sociale, e noi questo come genitori lo riscontriamo principalmente nel mondo della società civile, nei rapporti che possono incidere principalmente per esempio nell'inclusione lavorativa, ma tante volte ancora lo riscontriamo anche nel mondo della scuola, dove purtroppo
i turnover degli insegnanti, la incertezza della continuità didattica, la mancata conoscenza delle adeguate metodologie di intervento sui nostri ragazzi da un punto di vista educativo comportano tante volte che la tanto invocata inclusione scolastica ancora in Italia, ancora in Sicilia, non è adeguatamente riconosciuta. Allora questa giornata, quella di oggi, è una giornata proprio importante per fare una riflessione su questi temi, su come magari, diciamo, indirizzare l'impegno quotidiano, no? Cosa bisogna fare quotidianamente, come sostenere e come aiutare queste persone, perché non sono soltanto ragazzi, ci sono persone adulte anche. Assolutamente sì. Il modo principale è conoscere, informarsi, acquisire le competenze di base per coloro i quali ci convivono, per coloro i quali hanno a che fare con persone con disturbo dello spettro autistico e con le loro famiglie, perché come tante volte mi sono ritrovato a dire, l'autismo è una condizione di vita che non coinvolge soltanto la persona che ne è portatrice, ma anche l'intera famiglia che attorno a lui si sviluppa. E allora la formazione, la condivisione a livello sociale delle informazioni, delle modalità di approccio verso una persona e una famiglia con disturbo dello spettro autistico diventerebbero certamente l'elemento fondante della creazione di una società più inclusiva, più capace di condividere tutti quanti insieme la condizione di vita di una persona con disturbo dello spettro autistico. Chiudo con il dottore Rapisarda. Questo significa un grande dialogo, una grande interazione fra più soggetti. Assolutamente, solamente una rete di servizi e di istituzioni può sconfiggere, o meglio combattere con efficacia questa battaglia, se vogliamo usare questo termine bellico. Devo dire che per esemplificare chiaramente quello che diceva lei, bastava registrare il nostro briefing poco fa con l'avvocato Orsolini, che è rappresentante di un'associazione di genitori di soggetti autistici, e io che sono rappresentante di un'istituzione, per capire qual è questo tipo di lavoro. Abbiamo progettato un percorso insieme, e questo percorso attraverso il tavolo tecnico dell'autismo che abbiamo istituito all'interno dell'ASP, in cui ci sono insieme diversi soggetti, c'è l'ASP, ci sono le componenti quindi tecniche, i familiari delle persone con autismo, gli enti locali, perché tutti insieme dobbiamo lavorare per progetti che siano capaci di accompagnare, come si dice, lifespan, le persone che sono affette da questo disturbo, in maniera tale che si limitino al massimo gli effetti negativi della patologia e si amplificano le potenzialità e quindi le capacità inclusive. Ben comprendendo che l'articolazione del disturbo è particolarmente complessa e quindi significa poi andare caso per caso, però sicuramente bisogna lavorare con questa sinergia, anche dialettica in certi momenti, non ce lo nascondiamo, purché sia leale, rispettosa e orientata con una centralità chiara, che sono le persone che hanno i disturbi. L'obiettivo del traguardo deve essere, il target deve essere esattamente individuato. Grazie per essere stati questa mattina con noi, grazie al dottor Giovanni Rapisarda, che è il direttore di neuropsichiatria dell'infanzia e dell'adolescenza territoriale dell'ASP di Catania, grazie anche all'avvocato Enrico Orsolini, che è presidente di Autismo ed Oltre. È la sfida importante, in bocca al lupo davvero. Grazie per quello che fate. Ci fermiamo, sono le pillole di Almanacco e dopo scruteremo le stelle con Marco Amato. Il 2 aprile si celebra la giornata mondiale della consapevolezza sull'autismo, un appuntamento annuale istituito nel 2007 dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite. In Italia le statistiche indicano che circa un bambino su 77 tra i 7 e i 9 anni è interessato da questa condizione. È fondamentale promuovere una maggiore comprensione e accettazione sociale dell'autismo per costruire un futuro più inclusivo per tutti. Ma perché le aurore polari sono colorate?
Il colore è dovuto ai tipi di atomi dell'atmosfera terrestre e all'altitudine a cui il vento solare li investe. La luce verde è causata da particelle di ossigeno a 100 km di altezza. Sapete inoltre che le particelle che provocano le aurore polari si spostano a circa 400 km al secondo? Buongiorno Marco, ben trovato. Buongiorno Angelo e buongiorno Sicilia. Buongiorno, buon caffè. Anche oggi è una tazzina particolarissima quella che ci hai mostrato, eh? Ebbene sì, è verde, dorata e floreale. Un concentrato un po' di primavera e di bellezza come il personaggio a cui oggi è dedicato il mio sguardo alle stelle. E beh, oggi vi parlo di una bellissima donna toro, ovvero Elodie, che proprio il giorno 4 aprile esordisce col suo nuovo singolo Mi ami o mi odi. La cantante che ha duettato con Feeling, con Tiziano Ferro e che ha portato a Sanremo 2025 Dimenticarsi alle 7, da brava toro sta vivendo quel momento di ammorbidimento che i pianeti, la Luna, Venere e tanti altri stanno contribuendo a creare. Reduci da 7 anni quasi di Urano nel loro segno zodiacale, i toro sono alla riscossa e quindi assistiamo alle prime avvisaglie delle manifestazioni di questo segno zodiacale. In bocca al lupo alla bella Elodie, che ci stupirà sicuramente con una sua nuova primavera. Ma a proposito, oggi la Luna in Gemelli è una luna chiacchierina, una luna che ha voglia di comunicare e di fare anche un po' di gossip. Vediamo cosa succede sulla ruota zodiacale. Ottima per Ariete, che se la ritrova proprio nella casa della comunicazione, quindi un Ariete assolutamente oggi canterino, comunicativo e fidanzano. Per i Toro invece la disquisizione delle stelle riguarda un po' più l'economia, mentre invece i Gemelli hanno questa luna congiunta a Giove, quindi stimola l'ambizione e tante altre capacità del segno di estendersi e di essere assolutamente molto più curati nella loro interlocuzione sociale e sociologica. Cancro, una luna oggi pensierosa proprio perché è nel segno precedente al vostro, quindi decisamente un po' di umoralità oggi, ma non è una novità per i Cancro. Leone, oggi una giornata che parla di amici, di affinità elettive e di tante altre nuove desideri che si realizzano e di novità che attraverseranno la vostra giornata. Vergine, una giornata oggi un po' di luna in quadratura, quindi un po' di tensione, e che è bene mettere i puntini sulle i sulle questioni di lavoro. In quelle affettive ancora vi dibattete su un perché che ancora cercate. Bilancia, luna di Trigono oggi, quindi ottima per tutto quello che sono gli spostamenti, i viaggi e le interlocuzioni di un certo livello. Scorpione, una luna oggi che vi tradisce un po', che vi fa sentire un po' messi da parte, ma è nel lavoro che vi dovrete concentrare, dovrete assolutamente darci dentro perché il progetto a cui state andando incontro è molto ambizioso. Sagittario, luna d'opposizione oggi, quindi i rapporti con il partner saranno oggi il fulcro della giornata. Siate un po' più cauti nel porgere le vostre motivazioni. Capricorno, una giornata oggi che vede anche per voi la luna un po' distante, ma questo non vi dispiace proprio perché vi toglie un po' da quell'umoralità che non tanto amate. Godetevi invece la bella vita che per adesso vi sta dando tanto. Acquario, luna di Trigono per voi oggi che parla d'amore e di passione. Oggi piacerete un po' di più, vi sentirete un po' più narcisisticamente appagati, mentre invece per i pesci la luna in Gemelli significa oggi dover gestire tutta una serie di faccende che non sarà semplice, ma vi farete sempre in quattro, consci del fatto che saprete sempre trovare la quadra in ogni tipo di situazione ingarbugliata. E detto questo, auguro a tutti una buonissima giornata. Domani. Grazie Marco, noi torniamo da Lorena Dolci.
Sì, brevemente in chiusura diamo un'occhiata alla pagina di Repubblica che ci presenta Edoardo Prati, questo giovanissimo influencer di appena 21 anni che stasera porta tra l'altro a Catania il suo spettacolo, che è una cavalcata sui classici. Ma chi sono i classici per i giovani? Ecco che cosa ci dice Edoardo Prati, che anche Battiato è un classico che apre e chiude lo spettacolo. Perché? Perché riesce a comunicare sempre ad ogni generazione qualcosa di diverso, e lui gli chiedono dell'ennesimo femminicidio, pensa che la sua generazione abbia bisogno più delle altre di un'educazione sentimentale, e lui, 21 anni, risponde: la violenza c'era prima, era molto peggio, solo che se ne parlava di meno. Non si può dire che la nostra sia una generazione di maschi violenti più di quanto lo fossero nelle generazioni passate. E poi l'altra notizia è che anche i giovani leggono, è un luogo comune che ci sia un brutto rapporto fra i giovani e la lettura. Nelle librerie che lui frequenta i maggiori acquirenti hanno la mia età o sono addirittura più giovani, quindi sfatiamo questo luogo comune. Grazie Lorena, ci fermiamo qui. Buongiorno Sicilia, torna domani. A tutti voi chiaramente l'augurio di una buona giornata.